Tutto pronto per partire, ci siamo pronti. Adesso aspetto anche i miei compagni di viaggio che volevano andare ad Alghero. Volevi andare ad Alghero in compagnia di uno straniero? In compagnia di uno straniero? Sono stato troppo lungo, come un taglio volo in sale. Alla voglia poi dipenderti e di farti i miei amoni fa ragionare. E mi hai detto come chiudo, sono stanco di smettere. Ma se la bocca è pota per perdere il cuore e per risale. E sono un arrogante. E non mi importa se non sei più dalla mia parte. Non è importante. E sono un arrogante. E sono un arrogante. E sono un arrogante. Oggi primi COM conquistati Qui a Tenerife E io sono a quota 2 Il COLE ha quota 3.400 COM 570 1 E VALTER 0 Peccato Buongiorno, buongiorno mondo Buongiorno oggi Una bellissima giornata Più o meno Rescolino stamattina Oggi andremo Su quella montagna lì Oggi andremo a trovare un po' di Oggi andremo a trovare un po' di eccoci qua siamo dentro il sensore, siamo pronti a partire anche oggi il water le sta a partire e tutte le scale falliti ma donna ho paura di fare le scale, sei in vacanza, non so neanche chi ha pedalato magari è al secondo piano 3 giga e buonanotte colpezza ah questa è il problema, questa lo aspetta colpezza, però finanzi per forza forza di fare questo lo sa che a me non lo metto grazie a tutti poi... la playa! ma mo sa la playa e la vecio su una sdraia esatto, puoi di che vado forte, io si dico che vado forte col mojito in mano e con la gnocca e con la gnocca ecco bene vengo volentierissimo e poi non c'è c'è un ritiro adesso i bravi, senza bere, la gnocca esatto, oggi bevo... un gin tonico no, vodka tonica vai a casa ma solo quello, non bevo nient'altro solo acqua e caciubola e gin tonica e gin tonica no, vodka tonica venite su youtube, sul mio canale vai grandissimo, grande tu segui Cicerrudele, vedrai tu lo segui che tanto dopo ti troverai va bene se vuoi salutare qualcuno se vuoi... saluto i miei figli e saluto... mamma e papà che sono i miei genitori non diciamo stronzate no, ma al massimo... tutte le donne non diciamo stronzate al massimo lo metto fuori onda dopo non facciamo nonni no, no, no solo cognomi no, noi anche tutte le donne sotto gli 80 kg esatto vogliamo... vediamo dire la prima volta no, no, no anche sotto i 60 kg la nazionalità? neanche? neanche? la residenza? neanche? no, niente non vuole arrivare a niente siete il numero uno importante non vuole arrivare a niente fine dei 108 km grande prestazione ogni niente comp niente comp perché quella si morì niente comp il settimo tempo e anche oggi abbiamo dato vedremo domani che andremo a fare la salita di masca domani masca buongiorno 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 anche oggi è una giornata discreta nuvole buona giornata e oggi andremo verso nord andremo verso nord a scalare la salita di masca e torneremo indietro la salita di masca la salita di masca la salita di masca I can finally see Outro Music I'm feeling like love tonight There's no stopping what I feel inside So throw your cares away Cause baby, I can't get today I'm feeling like love tonight There's no stopping what I feel inside So throw your cares away This baby, I can't get today We're floating away with you In the backseat of my car We're timeless, sailing through But tonight, no, we can't go far And I know it cannot last But at last I can finally breathe And I know it cannot last But at last I can finally see Save, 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 save And I know It cannot last The last I can finally bring And I know It cannot last The last I can finally bring Eccoci qua, alla fine del giro 127 km fatti, 6 ore 20 di bicicletta Anche oggi Abbiamo dato Eccoci qua, alla fine del giro Eccoci qua, alla fine del giro La clock is ticking, but there's no time for weeks I've been flying from town to town From London to Taiwan I've been all around the globe Trying to protect your soul We are heroes tonight We will fly above the sky We are heroes tonight We are heroes tonight We will fly above the sky We are heroes tonight We are heroes tonight Feel like a dynamite Ready to explore right up in the sky I need you to listen, I need you to hear And don't show anything I've been flying from town to town From London to Taiwan I've been all around the globe Trying to protect your soul We are heroes tonight We will fly above the sky We are heroes tonight We are heroes tonight We will fly above the sky We are heroes tonight We are heroes tonight We are heroes tonight Walter, ciao a tutti, eccoci qua, arrivati anche oggi, arrivati anche oggi, già arrivati oggi, sono molto contento, oggi abbiamo pomeriggio di relax. Cioè, allora, è mezzanotte circa, e io non ho mai sentito russare da una stanza all'altra, cioè, adesso voglio sentire se si sente, perché è una cosa impressionante. Cioè, robe allucinanti, io non ho mai sentito russare, in questa maniera qua, con due muri davanti, cioè, c'è di là un trattore, come minimo, come minimo, cioè, pazzesco, vabbè, buonanotte. Oggi ripartiremo dal paid, di nuovo, anche se c'è un po' di nuvoloso, speriamo di prendere acqua, ma non penso, dai, speriamo di no. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Domani, parco acquatico, parco acquatico, parco acquatico, parco acquatico, tre, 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 tre teide, e un maschera, oggi, domani, parco acquatico, parco acquatico, a vedere le fighe. Ah, sì, sembra arrivai anche ancora. Walter, non abbiamo notizie, che voglia, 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 noi intanto abbiamo dato, cerchiamo di fare. 105 chilometri, 2500 metri, oh, va bene, va bene, buongiorno, buongiorno a tutti, il nostro Malter è ancora vivo. 200 chilometri, 2000 chilometri, 2000 metri, 22 metri, grazie. E' ancora vivo anche. Ci vuole sicuro. Ditto Gibo. E' ancora vivo. E' ancora vivo. ce l'abbiamo fatta anche oggi oggi ho dovuto abbandonare i miei compagni perché cominciava ad essere troppo impegnativo però ce l'abbiamo fatta anche oggi quarantina di chilometri due orette quindi non ci lamentiamo avevamo fatto i nostri mille metri di livello anche oggi adesso ci godiamo due giorni di relax oggi i chilometri sono zero oggi giornata di relax insomma Walter distrutto dalla dalla sangria dalla sangria la sangria ha distrutto Nicola è vivo eh sì siamo arrivati alla fine del viaggio purtroppo dobbiamo tornare ai nostri unimi lavori ognuno nelle proprie mansioni ci siamo divertiti ci siamo divertiti abbiamo pedalato per oltre 500 chilometri 11.000 metri di livello raggiunti e in più più di 20 ore e in più di 20 ore pedalare abbiamo fatto il nostro azionamento in caso di depressurizzazione Gazzolini, Carugio e con i sonni sonni, gazzolini siamo arrivati alla fine del viaggio di qualcosa di qualcosa di qualcosa l'abbiamo fatta sempre chilometri fatti chilometri fatti zero zero quante chilometri non è zero quanta gnocca una gnocca zero zero ma che ma cazzo è inizio I love my life I am powerful I am beautiful I am free I love my life I am wonderful I am spiritual I am me I love my life I am vereinzτη contacting me I am free Grazie.